Quindi non c'era lei? No, non ero io qua. Ok. Però una macchina si è ribaltata, Sì, insomma. sì, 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 si è ribaltata. Sento un buon tonfo, ma d'aver visto no. No, ho visto no, però ma è una macchina sola o due? Una macchina ribaltata. Ok, quindi è uscita, immagino è uscita da sola. Sì, che fosse uscita da sola. Era senza fanali, questo mi è stato detto solo. Quindi probabilmente una fuga. Le sensazioni dei residenti di Via Dante a Gonars erano tutto sommato giuste, i contorni della vicenda sono stati chiariti proprio dai carabinieri che hanno spiegato come l'auto si sia ribaltata al termine di un inseguimento. Diceva di essere troppo malato per il carcere, ma mentre evitava la cella faceva shopping, guidava l'auto, svaligiava perfino camper. Questo era quello che faceva KL, 62enne friulano condannato a 12 anni per rapina, furto e spaccio. Grazie a un certificato medico l'uomo era riuscito a ottenere la sospensione della pena, ma i carabinieri di Tolmezzo e Palmanova lo hanno smascherato, filmandolo mentre camminava agilmente e maneggiava con vigore quella sedia a rotelle che usava solo per finta. Ad agosto era stato persino intercettato durante un furto a Osoppo. Quando ha capito che il gioco era finito, ha tentato la fuga, un inseguimento ad alta velocità per le vie di Gonars concluso con un'uscita di strada. Un inseguimento spettacolare testimoniato dalle camere della volante dei carabinieri che tallona l'auto in fuga guidata da KL. L'auto del comando indirizza il malvivente verso il posto di blocco piazzato all'altezza di Via Roma, vicino alla piazza cittadina, dove non ci sono tanti margini di manovra. Il fuggiasco invece con prontezza evita il posto di blocco e parte a razzo verso la vicina Via Dante Alighieri, con i carabinieri che non lo perdono di vista. Parte una corsa velocissima dove il fuggiasco viene tradito dalla strada con una chicane insidiosa, seppure morbida. La vettura sbanda e finisce contro un muretto sul lato sinistro della strada, finendo poi per ribaltarsi. Il botto fa allertare gran parte dei residenti, il pregiudicato riesce a venire fuori dalla macchina, per sua fortuna illeso. Dopo gli accertamenti di rito in ospedale, ora si trova nel carcere di Udine dove dovrà scontare l'intera condanna.